Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Come presentare l'artista di questa puntata? Come disse Edoardo De Filippo, canto con l'occhio a voce. Angela Luce. Angela Luce, all'anagrafe Angela Savino, nasce a Napoli il 3 dicembre del 1937. Artista poliedrica ed esuberante, riesce ad esprimere tutto il temperamento nelle canzoni di colore forte e in quelle brillanti, ricche di sobrietà. Debutta nel mondo canoro nel 1955, partecipando alla Piedigrotta Bideri con la canzone Zi Carmilì di Arturo Gigliati e Luigi Vinci. Nel 1967 interpreta in modo magistrale Bambenella nello spettacolo Napoli notte e giorno di Raffaele Viviani, diretto da Giuseppe Patroni Griffi. Nel 1970 partecipa al Festival di Napoli, vincendo il secondo premio con O Divorzio di Pasquale Gallifuoco, Francesco Benenato e Renato Matassa, cantata con Franco Franchi. Nel 1972, con l'interpretazione di Lourdes Matarantella di Bovio Tagliaferri, vince la Maschera d'Argento. Nel 1973 e nel 1975 partecipa a Un disco per l'estate e sempre nel 1975 vince il secondo premio al Festival di Sanremo con Ipocrisia di Pino Giordano ed Edoardo Alfieri. Dopo le prime esperienze teatrali, nel 1957 entra nella compagnia di Edoardo De Filippo. L'anno dopo è con Luisella Viviani e successivamente porta in scena i lavori di Raffaele Viviani insieme a Nino Taranto, come Morte di Carnevale, La figliata e Il vicolo. Nel 1962 recita in Annella di Porta Capuana con Ugo D'Alessio e partecipa allo sceneggiato televisivo Peppino Girella, 6 puntate scritte e con protagonista Edoardo De Filippo. Nel 1971 è nella compagnia di Peppino De Filippo e nel 1981, in veste di protagonista, effettua la registrazione televisiva de Il contratto con Edoardo De Filippo. Nel 1974 partecipa all'operetta Al cavallino bianco. Nel 1956 debutta al cinema con il film Ricordati di Napoli di Pino Mercanti. Nel 1971 partecipa a Il Decameron di Pierpaolo Pasolini. Nel 1973 gira Malizia di Salvatore Samperi. Nel 1995 è nel cast di L'amore molesto di Mario Martone, con cui vince il David di Donatello e la nomination per la Palma d'Oro al Festival di Cannes. Nel 2005 gira il film La seconda notte di nozze di Pupi Avati, dove riceve la nomination al Nastro d'Argento. Nel corso della sua carriera ha partecipato ad oltre 50 film, lavorando con attori come Edoardo, Totò, Nino Taranto, Vittorio De Sica, Marcello Mastroianni, Vittorio Gassman ed Alberto Sordi. Ed è diretta dai registi Rosi, Visconti, Comencini, Zeffirelli, Lizzani e Risi. Nel 1984 vince il premio Unicef come autrice del testo della canzone Voglia, musicata da Angelo Fiore. Durante la sua lunga carriera musicale ha inciso con varie etichette discografiche come la Fonit, la Hello, la Phonotype, la Ricordi, la Sirio e la Polo Sud. Di grande spessore sono le sue incisioni dei grandi classici, arrangiati dai maestri Felice Genta, Tonino Esposito ed Edoardo Alfieri. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Vi invito a visitare il sito ufficiale angelaluce.it, la pagina ufficiale di Facebook, la pagina ufficiale di YouTube e a leggere il libro Momenti di luce del 2008.
Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Noi siamo fidanzati, Arturo mio, ma io ti devo dire francamente che tu mi tratti proprio malamente. Più peggio che questo non mi può trattare. Io non voglio un palazzo, un cavallo che carrozza, ma ogni tanto qualche sforzo lo potresti pure fare. Se mi viene un capriccio mi potresti accontentare. Ho visto una pelliccia d'ermellino, una cosa proprio fina, una cosa proprio fina. Ho visto uno scarpino di serpente, una cosa sorprendente, una cosa sorprendente. Arturo, Arturo, sì, Arturo, sto parlando, non faccio muro, fa vedere che non mi sento. Tu nemmeno stai cadendo, si capace e m'accatta. Arturo, tu non ci senti più, fosse scema, fosse pazza. Ehi, sto parlando, non faccio muro, Arturo. E a dire che non sei un poveriello, sei ricco di famiglia, sei sfondato, tieni un sacco di soldi, stai imburpato, perché si stritte i piedi non lo so. Non m'accattano giornata, non m'accattano granita. Se ti dico tengo sete, tu fai finta di non capire. Fa una volta una sprasata, così non mi fai morire. Ho visto un vestito che è un modello, una cosa troppo bella, una cosa troppo bella. Ho visto un pigiama per la notte, un gusto da cocotte, un gusto da cocotte. Arturo, sto parlando, non faccio muro, si mi spezza pure il gam. Tu nemmeno rindo dramma, si capace e mi burba. Arturo, tu non ci senti più, fosse scema, fosse pazza, ehi, sto parlando, non faccio muro, Arturo. E casi pure per zio Siella, te pigliano un passaggio ogni tempo passa, ma braccia mi solleti che ti spassa, e io mi tengo a posto e che già fa. L'altra sera in Tacumana stavi un poco fatto a pina, mi rompi sta giacchettina che stu capo non si fa, io poi che me l'hai rotta e poi nata l'ho accattata. Ho visto una giacchetta da stracanna, che tengo proprio in canna, che tengo proprio in canna. Ho visto certe calze trasparenti, una cosa seducente, una cosa seducente. Arturo, se, Arturo, sto parlando, non faccio muri, io ti dico e mi ringresce, tu nemmeno cape pesce, si capace e m'accattà. Arturo, tu non ci senti più, fosse scemo, fosse pazzo, sto parlando, non faccio mura, Arturo, mi vuoi portare a mangiare da bersagliere, almeno per una sera, almeno per una sera, ma accattano un babà e una sfugliatella, una lira di caramelle, una lira di caramelle. Arturo, se, Arturo, sto parlando, non faccio mura, che mi importa che si ricca, tu nemmeno frappollicca, si capace e m'accattà. Arturo, tu non ci senti più, fosse scemo,